Fattini, Fattini, Fattini e poi Valerceco, è questo che ha fatto il cannibale quest'anno, sei un po' cannibale che sei diventato, avvicina, so sempre lo stesso Camilo che cannibale, hai vinto tanta roba però quest'anno, diciamo che è venuto tutto bene dai, ne ho fatto 5, ne ho vinto 5, ho avuto la fortuna di creare soprattutto il binomio con Costerino, ci ho vinto subito il primo palio a Fonni e di conseguenza il resto è venuto da sé, i proprietari mi hanno intretto a dare fiducia e come si dice, squadra vincente non si cambia e ce ne ho vinto anche altri due con questo cavallo, un signor cavallo insomma. Ho fatto 5 pali a 25? Sì, gli altri due li ho vinti con Bagogo, ho vinto il super palio a Irvast e poi ieri ho vinto a sedilo. Hai vinto a cosa? A Ferrara. A Ferrara. Camillo. Ma Caciena? Fa tutto comodo dai, fa tutto comodo e le occasioni che ho potuto sfruttare, ho cercato di sfruttarle nel modo migliore, quest'annata qualche volta è venuta meglio, qualche volta è venuta peggio, però fa parte anche del gioco, è normale che nella quantità vuoi qualche di una... A Padelli, inevitabile no? E se no sarebbe troppo... Però nell'insieme tutto sommato è un'annata chiusa in positivo dai. Poi c'è la Bagoglia veramente eccezionale. È una cavalla forte, sì, una cavalla buona, una cavalla adatta al giochino, sì, bene dai. È mancata la ciliegina e se la torta in piazza dai, quello veramente mi ha lasciato la mano in bocca nell'annata 2022, l'unica cosa che c'ho da recriminare, che ho guardato. Hai guardato? Che vuol dire ho guardato? Ho guardato che mi hanno lasciato in panchina. Ah, in quel senso lì? Ho guardato e ho imparato ancora di più. Sicuramente sì, anche... Si guarda anche imparando. Va bene, senti, anche lei si vuole essere presente via a questa mostra. Sì, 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 ci hanno invitato e siamo venuti, insomma, con mia moglie. La tua moglie non si vede mai, la donna ombra. Va bene, ci stanno gentilmente buttando fuori. Io ti faccio un grande complimenti perché davvero hai fatto un'annata stupenda. Grazie Camillo. E facciamo anche complimenti per la bella mostra d'altro cavalloratore. Senz'altro. Complimenti. Grazie Camillo. Grazie. Grazie.